Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in un nuovo video. Oggi voglio parlare dei coltellini svizzeri della Victorinox. Questo è un coltellino svizzero della Victorinox, costato sui 25 euro. E questi coltellini sono famosi per essere uno dei migliori coltellini svizzeri che ci sono, anzi possiamo dire che forse il migliore, diciamo. Questo non ne ha molte utensili, ha un apribottiglia, un cacciavite, apriscatole, un coltello centrale e un coltello più piccolino finale. E infine quello per i tappi. Questi si possono portare nelle chiavi e in qualunque altro posto. Sono molto belli, io ve li consiglio. Sono cari, attenzione, però la qualità è una loro caratteristica, possiamo dire, migliore di questi coltellini. La qualità è ottima. C'è anche per la loro conservazione, sono acciaio inossidabile. Questo è un tipo di plastica. E ci sono qua all'estremità, anche se volete, quando ormai il coltellino è molto usato, ma dico molto, perché tipo ce l'avete da anni, è molto utilizzato, ce lo aprite, lo chiudete spesso, c'è polvere, eccetera, eccetera. Per pulirlo si pulisce con l'acqua, giusto? Però vendono l'olio della Victorinox che con poche gocce si mette qua e dove ci sono le estremità e le fa aprire meglio i coltelli e le vari accessori. Io non l'ho comprato mai perché diciamo che quello che c'è quando te lo danno in dotazione ti dura veramente tanto, dura tantissimo. Io vi consiglio di utilizzare quello della Victorinox perché invece di altri oli diversi, perché secondo me è il migliore che c'è per questi coltelli. E niente ragazzi, questo è tutto per questo video. Iscrivetevi al canale, io parlo di tantissime altre cose. Parlo di tantissime altre cose come di tutto ragazzi, di tutto. Mi raccomando, iscrivetevi, fatemi arrivare almeno a 1000 iscritti per avere altri contenuti. A presto.